La Ravenna è con fulore, è baggiato un terrore, è un bel pacco, è un bambolito da davanti, è andato a vincere l'oro, c'è il terreno, si ha messo la freccia mentre sta vestendo la forma, una roba, io non l'ho detto, io, e quello, probabilmente presumo che quello davanti sia il compare di questo qua, il compare furbo, ieri c'era la polizia qua, faceva l'alcol test qua, io non sono al col test, io sono il col test, non ho parole, sono verdose da figa, Sì, ma figa, ma l'autostrada testa di cazzo, è di là? Che cazzo venite qua a romper la minchia qua?